Ha fatto tappa anche a Real Monte Euterpe 2017 la rassegna concorso nazionale delle scuole medie a indirizzo musicale, che si sta svolgendo presso la Valle dei Templi di Agrigento. Un concerto collaterale, quello tenuto ieri sera in piazza Umberto I, che ha visto l'esibizione di diverse orchestre scolastiche della provincia. Ha portato il suo saluto ai partecipanti il sindaco della città. Noi siamo felici ovviamente di ospitare questa manifestazione a Real Monte, siamo felici perché sono ragazzi. Ci sono diverse scuole in provincia di Agrigento che sono ad indirizzo musicale, la nostra, quella di Real Monte, è ad indirizzo musicale. Devo dire che io frequento spesso anche questa scuola, insegnanti, la preside lavorano molto su questo aspetto, che è un aspetto importantissimo. Tanti anni fa, dicevo poco fa, solo all'estero i ragazzi erano bravi a suonare la chitarra, gli strumenti musicali dietro uno spartito, noi improvvisavamo un poco di più. Adesso anche i nostri ragazzi sono bravi, leggono la musica, studiano e fanno degli ottimi concerti. Ospitare Euterpe qua, dicevo, è per noi una grande soddisfazione ed essere vicini a loro a me mi riempie di gioia. Questa sera i ragazzi, alcune scuole, 4 scuole in particolare fuori concorso, si esibiranno nella piazza di Real Monte e daranno vita a uno spettacolo certamente suggestivo. Questa è una tradizione che abbiamo già sperimentato, che funziona e quindi abbiamo intenzione di continuare, perché questo è un aspetto un po' diverso rispetto all'assetto classico, diciamo così, della rassegna, che pure è bello quello, però questo è un momento un po' speciale, nel senso che è un momento più giocoso, più informale, nel quale i ragazzi proprio che sono protagonisti di questo momento di gioia, di gioco, di mettersi in gioco, di conoscere gli altri e di divertirsi fondamentalmente, e quindi è una cosa che ci piace, di portare la musica in piazza, nei luoghi dove questo tipo di musica di solito non è ascoltata, e quindi è questa doppia operazione. È una tradizione che già portiamo avanti da tempo qua a Real Monte, che abbiamo intenzione di continuare, sempre che ci sia la disponibilità dell'amministrazione, come c'è stata in passato e c'è ora, e speriamo di continuare ad averla. Che valenza assume un'esperienza di questa? Ma assolutamente una grande valenza, proprio perché i nostri ragazzi sono il nostro futuro e pertanto vanno stimolati, va loro incalcato quello che è il sacrificio anche di coltivare delle arti, che non è sempre una cosa facile, insomma, che vanno educati in questo senso. Questa iniziativa è molto interessante e devo dire organizzata molto bene. Noi stasera vi faremo sentire dei brani arrangiati da noi stessi insegnanti e suonati appunto dall'orchestra della scuola. Suoneremo alcuni brani del repertorio di Can't Help, di Elvis Presley, What a Wonderful World, un inedito scritto dal nostro collega Angelo Di Marco, L'amore infinito. Spero che sia di vostro gradimento tutto, insomma. I ragazzi come hanno preso questo appuntamento qui dal vivo in piazza? Allora, sono entusiasti i ragazzi, stanno partecipando con molta passione e molta dedizione, e devo dire che si sono preparati bene a questa esperienza e la stanno affrontando in maniera seria e anche divertente.